Va. Prepara le truppe subito. Parti da Roma stanotte. Ma l'omaggio della città è un assurdo. Ci hanno già fatti passare da stupidi, non mettiamoci la giubba del pagliaccio. Prendete le strade deserte senza pampare e neanche tamburi. Di nascosto. Come vuoi. E per gli dèi, ragazzo mio, guarda di non dovere anche tornare di nascosto. E per gli dèi, ragazzo mio.